Hai fame? Dove andiamo? A casa. La bufera sta rinforzando. Preparo la slitta. Ti aiuto. Sei pronto? Spero che Fenrir abbia dormito. Forse mangerà quando arriveremo a casa. Molto malato, Atreus. Lo so, ma ieri stava un po' meglio. Finché non è peggiorato. Se continuo a mangiare, non mi arrenderò con lui. Sentito? Sì. È lei! È lei. Il cerchio non è lontano. Sta in guardia! Non si arrenderà così facilmente, vero? Non lo fa mai. Sta attento. Eccola! Padre! Lascialo! Preso! Allontaniamoci da lei! Ci sto provando! Lassù! Ma che... Ah, attenzione! Gli alberi stanno cadendo! Ci è mancato poco. Sta tornando di nuovo! Atreus! Io non voglio combattere! Sto perdendo la presa! Oh, padre! Ti tengo! Tieniti forte! Il cerchio di protezione è vicino! Oh no! Freya, non siamo tuoi nemici! Freya, fermati! Non
Siamo dentro al cerchio. È fatta. Andiamo a casa. Specchi, Svanna. Hop. Scusa se non l'ho colpita. Non volevo che la colpissi. Spero che lasci perdere. Le hai salvato la vita. Ho ucciso suo figlio. Non può lasciar perdere. Già. La morte di Baldur deve aver dato inizio al Fimbulwinter. Non ha mai smesso di nevicare da allora. Pensi che le cose miglioreranno? Un giorno. Ma il peggio deve ancora arrivare. Dobbiamo essere forti. Faccio io. Prendo il cervo. Su, mangiate. Non lo sento. Mi saluta sempre. Atreus. Fenrir! Stai bene? Sono qui, bello. È tutto a posto. Lo so. Mi sei mancato anche tu. Dov'è il cibo? Hai fame? Forza, bello. Devi mangiare. Mangia. Che c'è? Troppo grande? Così si fa. Bravo. Atreus, il momento si avvicina. È meglio che ti prepari. Per cosa? Mangia ancora, lui vuole vivere. Sta morendo. Sei un bravo lupo. Coraggioso. Veloce e forte. Ma ora devi riposare. Ok? Io starò bene. Lasciati andare ora. Devi lasciarti andare. Sofna. Upfra. Dessu. Sofna. Hedan. Sofna. Sofna. Sofna.
ci addestriamo. Cosa? No. Ora è notte fonda. La notte non ferma i nemici. Perché? A che scopo? L'unica cosa che facciamo è addestrarci. Ma non basterà. Non possiamo nasconderci in eterno. Noi non ci nascondiamo. Ci prepariamo per una battaglia per cui non siamo ancora pronti. Ora va. Non c'è più tempo. Per le profezie, il Fimbulvinter conduce alla Ragnarok. La guerra è vicina. Qualunque cosa si suppone che faccia, Loki dovrebbe farla ora. La mia storia non finisce in questo bosco. Dovrei essere laggiù, a scoprire chi sono io, chi è Loki. Non permetterò che tu vada a litigare con gli dei. Io non voglio litigare con nessuno. Io voglio solo risposte. E se dovessero portare alla guerra con Asgard? Forse mia madre lo voleva. Noi non sappiamo cosa volesse. Così non lo sapremo mai. Senti. Posso stare un momento con Fenrir prima di seppellirlo? Beh, la riconoscerei ovunque quell'espressione cupa. Ti va di dirmi cosa è andato storto? Il lupo è morto. Oh no, non Fenrir. Il ragazzo come l'ha presa? Non bene. Va a seppellirlo. Oh, cavolo. Ok, fratello. Buonanotte. Kratos. Vuoi venire con me? Fei, Sei pronto? Cammini come se portassi Ymir sulle spalle. è la tua caccia. Io ti seguo. Va bene, brontolone. Ucciso da poco. Almeno non ha sofferto.
Dovrei decifrare i tuoi borbottii. Dimmi cosa pensi. Era un predatore. Un lupo, sì. I predatori uccidono. È così che va il mondo. Le tue sono parole false. Shh. Avvicinati lentamente. Va tutto bene, piccolino. Vogliamo aiutarti. Vero? No, no, no! Avanti. Il lupo malato che era fuori dal cerchio è riuscito a entrare. Come avevo previsto. Dovevamo agire. Non ci riguardava prima. Ora sì. Un problema non deve diventare affar nostro solo se ci entra in casa. Se possiamo limitare i danni che può causare, dovremmo fare qualcosa. Perché nasconderci e non agire? Noi non ci nascondiamo. Devo occuparmene io? Bravo. Fei. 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 Fei! Rimane poco tempo, amore mio. E c'è molto da fare. Fratello! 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 Dov'è Atreus? È per questo che gridavo. È andato a seppellire il lupo e non è tornato. Non sarà lontano. Non è stato aperto. Anche qui niente fronte. Il baratro di Baldur è troppo instabile. Atreus non lo farebbe. Non penserai che si stesse allenando nel cuore della notte. Gliel'ho consigliato io. Ah sì? E per quale motivo? Era in lutto. Oh, Kratos, so che ci stai provando. Vediamo. Le impronte vanno verso il fiume ghiacciato. Probabilmente è lì che l'ha sepolto. Il fuoco è quasi spento. Dove potrebbe essere andato da qui? Si è infilato qui. Sei agitato molto nel sonno, più del solito. Incubi? Sogno il passato, quasi ogni notte. Ah, i brutti vecchi tempi in Grecia. No, sembra che Fei voglia dirmi qualcosa. Non mi starai dicendo che parli di nuovo con gli spettri? Ma questi non sono semplici ricordi. Parla chiaro, fratello. Le tracce si fermano qui. E non siamo soli.
Un altro bandito a sinistra! A destra, fratello! Dietro di te! Dannati banditi! Non dovrebbero essere qui. Controlliamo il cerchio protettivo. C'è un albero più avanti, no? Quindi? Avevi ragione. Il cerchio è rotto. Questo spiega gli intrusi. Cos'è successo qui? Un orso. Sbranato. Da cosa? Un orso più grande. Ferito. Hanno distrutto l'albero. Troviamo Atreus. Sì, tra gli animali e i banditi potrebbe aver cercato un riparo. Seguiamo il sentiero, vedrai che lo troveremo. Ah, da qui non si passa. Il sentiero continua dall'altra parte, se riesci a liberare la strada. Non lo troveremo così. Cerchiamo quella scia di sangue. Hai idea del perché il ragazzo sia andato via? Abbiamo litigato. Per lui mi nascondo da Odino. È la cosa giusta da fare, dato che hai ucciso 3 dei suoi. Arriverà alla resa dei conti. Ecco perché Atreus deve imparare a cavarsela. Oh, parli della profezia. Solo perché ti sei visto morto su un muro dei giganti pieno di profezie altrimenti accurate. Io non credo nelle profezie. Bene, allora. Ok, dov'è finito quel sentiero? Troppi per una ricognizione. Devono avere un accampamento. So cosa stai pensando, fratello, ma Atreus è in grado di cavarsela. Gli ha insegnato bene. Me lo dice spesso. Torce. E le tracce vanno in quella grotta. Beh, noi sappiamo dove andare. Possiamo entrare senza farci notare. Sono i banditi da cui hai salvato i lupi. No, questi non sono qui da molto.
Elder. Altafkalt. Kjot Vermir. Lord Vermir. Bit blås. Il sentiero passa da qui, porta in profondità. Ce ne saranno altri. Beh, qualcuno ha incontrato l'orso. Fuoco in arrivo da sinistra! Quello ha una fionda, attento, fratello! Dietro di te, in arrivo! Atreus, sei qui? Beh, direi che è meglio così. Usciamo da qui. Il sentiero torna fuori. Dovremo salire in cima per ritrovarlo. Forse Atreus è venuto qui in cerca di riparo, ha proseguito quando ha visto i banditi e poi è arrivato l'orso. È andato su tutte le furie, direi. Pensi che l'orso inseguisse Atreus? O forse l'orso era ferito e Atreus lo inseguiva per aiutarlo. Sai com'è fatto il ragazzo. Atreus! Dove sei? Abbiamo trovato l'orso, o viceversa. Sembra arrabbiato. Ora è finita, orso. Ecco, arriva. Forza, prima che calpesti ancora!
Atreus! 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 Oh, cosa? Prima concentrati, guarisci. Cos'è successo? Non te lo ricordi? Ho sepolto Fenrir. E poi... non lo so. Ero molto triste. Ed ero arrabbiato. E impaurito. Mi ricordo che... correvo. C'era un orso. Caricava e... caricavo anch'io. Sarà stato un sogno. Le tue emozioni ti hanno trasformato. Io non sapevo di poterlo fare. Tu non hai fatto niente. Ti hanno sopraffatto. Perciò il tuo addestramento non va interrotto. Non conosciamo l'entità dei tuoi poteri. Sarebbero pericolosi, senza disciplina né controllo. Mi hai già insegnato la disciplina. Ma io voglio di più, voglio risposte. Risposte che tu non hai. Risposte che aveva tua madre. E che ha tenuto per sé. E se qualcuno potesse aiutarci? Qualcuno che può darci risposte sui giganti e su chi dovrebbe essere Loki. Atreus. Non sarebbe utile capire cosa diventerò. Atreus! Ascoltami. Avrei potuto ucciderti. Finché non saprai controllarti, non correremo inutili rischi. Anche non fare niente è rischioso. Me l'hai insegnato tu. Smettila di pensare da padre e prova a pensare da generale. No! No. Ricomponiti. Di qua. Vogliamo parlare del fatto che è diventato un orso? È necessario? Non ora. Ripariamo il cerchio di protezione e torniamo a casa. Che cos'è successo al cerchio? Sei stato tu. Quindi dai la colpa a me? Non ti sto incolpando, Atreus. Beh, con quella voce. Staccari. Attendo il tuo via, padre. Ora! Nista! Un altro bandito a sinistra! Allora, ragazzo, tralasciando le tue abilità linguistiche e di mentalismo animale, hai altre capacità magiche da riferirci? Non proprio. E con Fenrir? Che intendi? Quando è morto l'incantesimo. No, io non... Ma c'era una luce. non so di cosa tu stia parlando. Forse è per via del Fimbulwinter. Può capitare, l'ho visto. Oh, riconosco dove siamo ora. E questo sangue? È tuo, Atreus. Davvero?
O è tuo o di qualche tua preda che hai trascinato, direi. Non so se questo mi fa sentire meglio. Questo. Asia. Io non intendevo. Non contano le intenzioni, solo le conseguenze. Cosa possiamo fare? Niente. La natura farà il suo corso. Tempesta in arrivo. Non faceva già freddo? Ci siamo quasi. Nista! Fuoco dall'alto! Nista! In alto! Fuoco in arrivo! Wow! Erano molti. C'è voluta tutta la notte. Forse quando l'ho sistemato erano dentro il cerchio. A volte vorrei che il tempio di Tyr funzionasse, così potremmo uscire da Midgard. Il Fimbulwinter affligge tutti i regni. Ok, ma com'è possibile che siano peggio di così? Ehi, Svan! Atreus! Controllo solo... A letto! Sì, signore. Rispetto al solito, questa serata è stata anche troppo movimentata. Ammetto però che sembrava di essere tornati ai vecchi tempi. Noi tre che esploriamo un angolo di foresta mai visto prima. È da un po' che non ti unisci a noi, se è questo che intendi. Oh, beh, ero solo stanco, credo. Quando hai visto una caccia, le hai viste tutte. Come fai a essere stanco se non dormi mai? Ci sono altri tipi di stanchezza, ragazzo. Capirai con l'età. Ora riposate come si deve, fratelli miei. Al mattino è tutto più luminoso. Cos'è stato? Prendi l'arco!
sei? Posso entrare? Ho dell'idromele. Non mi troveresti di compagnia. No. Sono sicuro che avremo molte cose di cui parlare. Bel posticino. Potevi dirmelo prima che lo versassi. Perché sei venuto? Per una visita di cortesia. Tu mi sembri una persona calma e di buon senso. Lo sei? Una persona calma e di buon senso. Se è il momento di restare calmi. Direi che il momento richiede la calma. Già. Tu sai chi sono. Prima dell'arrivo dell'inverno ci sono state delle incomprensioni. Deplorevoli. Ma ora abbiamo tutte le idee più chiare su chi abbiamo davanti. Ora, quello che hai fatto ai suoi figli era autodifesa. Morire è ciò per cui noi Aesir viviamo. E poi, sinceramente, erano degli incapaci. E invece Baldur, lui era importante. Era il mio miglior segugio, mi era vicino. È vero, era partito di testa, certo, ma lui mi era utile e ora non c'è più a causa tua. Mi segui? Tu sei in debito. Con te non ci si diverte più. Che cosa vuoi? E se dicessi la pace? Come vede la pace
questa stimata vecchia gloria del dio della guerra. E se non ci uccidessimo a vicenda? E se tu restassi a casa a spassartela, senza attaccare briga con me? E io farò lo stesso con te. Questo significa che quello là deve smettere di cercare Tyr. Già. Sappiamo cosa stai combinando. Devi smetterla. I vecchi metodi di Tyr sono morti. Lui è morto. Capisci? Tutto qua, così siamo pari. Renderò l'offerta più allettante. Ti farò tenere il prigioniero che tu mi hai sottratto. Proprio così. Lo so che sei qui da qualche parte, stronzetto dalla parlantina sciolta. Perché dovremmo credere alle tue parole? Quando mai le tue promesse hanno avuto valore? Eccolo lì, il mio vecchio complice e sodale. Ha perso peso. Se lui ti assicura che la neve è bianca, sta mentendo! Che saggezza è mai questa? Possibile che la testa più sapiente non veda al di là del suo naso? Che tutti vogliamo la stessa cosa? E va bene. Ecco un'offerta di cui puoi fidarti. Salderò il tuo debito con la mia ex. Terrò Freya alla larga da te. Metterò tuo figlio in salvo. È questo che ti preme, giusto? Beh, che ne dici? No. Non metterci tutto il giorno. Finalmente. Finalmente! Tu non sei di queste parti. Qui c'è la tradizione dei pagamenti di sangue. Prendo un pezzo di te per ogni pezzo della mia famiglia che mi hai sottratto. Imparerai. Quello era per Baldur. Ora mostrami cosa sa fare, assassino! Tutto qui! Avevi appena iniziato a combattere! Non cercare lo scontro con tuo fratello! E chi se ne frega? Mi offendi se non ti impegni! Sei davvero un fallito! Sei un insulto ai miei figli! Assurdo che tu li abbia sconfitti! Conosci il mio passato? Il fantasma di Sparta! Certo! Allora sai di cosa sono capace! Fammi vedere! Finalmente la lotta!
Speravo di vedere le tue lame, però non arrivano al tuo comando. E tu eri un dio della guerra. Impegnati di più! Dovresti essere più forte! Per Magni! Scusa per la tua statua, Tyr, moralista Bakugo. Non esiste gioco senza gioco sporco, giusto? Hanno iniziato i tuoi figli! Bene! Ma guardati, provi a ricordarti le vecchie mosse! È stato il caso? I miei figli sono morti per questo! Idiota! Pensi di venire qui, diventare padre, pulirti la coscienza? Non funziona così. Tu sei un distruttore come me. Oh no! Decido io quando è finito. Non me ne vado finché non lotti veramente. Giù! Mostrami la bestia dentro di te! E questo sarebbe il dio che ha ucciso un Pantheon per un'offesa! E tu avresti ucciso i miei ragazzi! Mostrami chi sei! Lui non è mai stato una tua priorità! Che cazzo hai detto? Modi ci ha cercati perché ti temeva! È morto a causa tua! Oh, ecco un padre moderno! Mi è familiare. Ma che? Non importa. Questo sarebbe il dio che ha sconfitto Basso. Non me ne frega un cazzo dei tuoi consigli paterni. Voglio il dio della guerra.
È questo l'uomo che ha affrontato Sigrun, la regina delle Valchirie! Dov'è la passione per la lotta?